Benvenuti ragazzi in questo nuovo video reaction anime. Prima di analizzare qualsiasi esso voglia sia parte legata alla grafica o agli eventi che sono successi in questo episodio, voglio fare una considerazione sull'opera in generale. Siamo arrivati al settimo episodio e abbiamo superato la metà di quella che sarà la prima stagione di quest'anime dello studio Mappa, degli Isekai del supermercato online. E la paura, il sentimento che a lungo andare può creare quest'anime è annoiare. S- Spero che non accada perché è un anime molto piacevole, lento, che scorre, ma proprio questa lentezza non si presta ad essere un lungo anime. O in una stagione e non ci sarà una seconda, ma se dovessero fare una seconda stagione e tengono questo livello, si avvicinerebbe come opera molto all'Isekai degli slime, quello dove c'è il bambino fissato con gli slime. Un altro che la cui seconda stagione sta uscendo recentemente e proprio è rimasta come volontà narrativa sempre lenta per raccontare gli eventi eh, in questa maniera. È un anime molto da passeggiata, non ci sono colpi di scena particolarmente eclatanti. Fatto sta che in questo episodio passa più di un mese per tagliare a metà una foresta, un'area che ricade sotto la giurisdizione o sotto le aree di due creature, mostri considerati a livello di boss, dei grifoni e degli ortoni, non ho ben capito, dei lupi con delle code di serpente e con due teste, quindi lupi con due teste con code da serpente. Fatto sta che Ferrin è troppo più forte di queste due creature e loro lo sanno, infatti non dovrebbero attaccarlo. Gli unici che attaccheranno sono i giovani impavidi che vogliono dimostrare qualcosa all'interno del branco. Il primo del gruppo degli ortoni, di quei lupi a due teste e con della serpente, un giovane pavido prova ad attaccare a Ferry, ma viene fatto fuori, letteralmente ucciso con una manata, una zampata di vento da parte di Ferry. E continua così il loro viaggio. Mentre continuano tra la zona degli ortoni, di questi lupi, verso la zona dei grifoni, incontrano dei funghi rari. Un incontro che anche Ferrin ha considerato come un incontro raro, perché proprio questi funghi sono potentissimi. Possono essere utilizzati anche in punto di morte e aiutano a recuperare le ferite e anche le ossa rotte. Sui inizia a mangiarne, anche perché ce n'è una quantità enorme. Il protagonista li raccoglie, mentre Sui li mangia, sblocca un'abilità di produzione di pozioni curative. E così come appunto negli isekai degli slime, gli isekai si evolvono in base a quello che mangiano, anche in quest'anime hanno ripreso questo fatto, mostrando uno slime Sui che si evolve avvicinandosi a uno slime che produce delle pozioni. Produce pozioni per bue, per ferite piccole, medie o gravi. Proprio nella descrizione c'è scritto può essere utilizzata in punto di morte, sul punto di morte. Continuando dopo questa pozione, dopo questi funghi, si battono nella zona dei grifoni. Qui abbiamo la prima creatura oltre a Ferrin che parla, all'interno di quest'anime che compare che parla, che è un grifone che vuole affrontare Ferrin per dimostrare la propria forza al branco intero ed essere riconosciuto come capobranco. Viene ovviamente anche qui distrutto, soltanto che Ferrin si trattiene, perché si trattiene anche se lo lascia mezzo morto, perché riceve dal Makuda, il protagonista, che gli dice di trattenersi, di non ucciderlo. Anche se lo lascia in un fin di vita, in punto di morte, sarà il protagonista ad utilizzare le pozioni prodotte da Sui per salvargli la vita e lui gli darà una penna e questa penna gli permette di passare all'interno della zona dei grifoni senza essere mangiato, anche per i suoi futuri discendenti. E questa è una cosa che, se verrà ripresentata all'interno della storia, ci starebbe tantissimo. Quando escono dalla foresta, dopo un mese e mezzo, rincontrano
un gruppo di banditi che sta attaccando un mercante. Questa scena ricorda comunque gli eventi, gli episodi futuri, lo ricorderanno secondo me all'inizio dell'opera. Aiuta il mercante, aiuta la cattura dei banditi Ferrin, che in realtà lo fa soltanto con un urlo, e da quel momento chiede al mercante di poter viaggiare insieme anche perché vuole raggiungere il nuovo regno. Quando dico un anime da passeggiata intendo proprio questo, sì esplorativo, sì che mostrano parti diverse, regni diversi, anche magari culture diverse, così come c'è nell'Isekai degli slime, ma è difficile da gestire, perché il cadere non dico nel grigio, ma nel cadere nella noia ci stanno davvero poco. Fatemi sapere voi la vostra opinione sotto nei commenti, se ancora non l'avete fatto lasciate un like e iscrivetevi a questo canale YouTube. Noi come sempre ci vediamo ad un prossimo video. Ciao ragazzi!